se mio padre ritornasse qui non riconoscerebbe il campo, perché io ho conservato il più possibile la tradizione, ma questo non vuol dire che io sono schiavo della tradizione, tutt'altro. Quando avevo 35 anni decisi di ritornare in Sicilia perché intanto la manna era praticamente un cadavere, stava morendo, non la faceva quasi più nessuno, ma la vera motivazione è una motivazione affettiva. Io sono ritornato per mio padre, sono ritornato perché non volevo che si perdesse la cultura della manna. La cultura della manna significava 80 anni di mio padre, 85 anni di mio nonno e così via di seguito. Cioè, era come se si stesse perdendo questo filo che risale alla più remota antichità. La manna è la linfa del frassino. Nel momento in cui io faccio l'incisione riesco a intercettare sia la manna sia la linfa che sale dalle radici, perché devo arrivare al legno, quindi non solo la corteccia, sia la linfa discendente. Lungo la corteccia mi scende la linfa ricca di zuccheri. Da sottoterra mi sale la linfa ricca di sali minerali. Quando io faccio le incisioni costringo queste due sostanze, che è come se fossero sangue venoso e sangue arterioso, diciamo così, a mescolarsi e mescolandosi viene fuori la manna. Quindi io ne concludo alla fine che il frassino non sa fare manna da solo, io non la so fare, se lavoriamo insieme in simbiosi riusciamo a fare manna. Io scoprì che l'unica parte della manna che si riusciva a vendere direttamente erano i cannoli, le stallattiti che si formavano spontaneamente dalle piante. Queste stallattiti cominciai a raccoglierle e cominciai a studiare come ottenere più stallattiti possibile. Sono riuscito intanto a fare le stallattiti da 10 e portarla a 15 cm, mettendoci dentro un filo di paglia. Col filo di paglia che faceva da anima, si faceva, però per gravità a un certo punto, oppure una mattinata umida, cadevano lo stesso a terra e quindi sprecavo anche lavoro. Una sera mia madre era seduta nella ticchiena, il gradino che c'era lì, ora coperto da altre cose, no? E stava rammendando un paio di pantaloni di mio padre. Trovai una pianta con un gomito dove mi gocciolava la manna da questo gomito. Presi la spagnoletta di mia madre, legai la spagnoletta in modo tale che il nodo corrispondesse a dove gocciolava, il filo mi svolazzava da tutte le parti, presi una petuzza e gliela legai. Il domani mattina quando ritornai trovai un filo di manna lungo più di 1 metro. Pensai, ho trovato il modo. Ho cominciato a produrre manna nel 2002, dopo 10 anni di attività nel settore alberghiero come cuoco ho cominciato poi a dedicarmi alla campagna e alla frassinicoltura. Esistono circa 60 varietà di frassino che sono state selezionate dai nostri anziani nel territorio tra Castelbuono e Pollina. La manna si estrae in diversi modi, c'è quella da filo che in seguito all'incisione viene incanalata lungo un filo di nylon e viene chiamata cannolo di manna, che è anche un presidio slow food. Poi c'è un'altra manna che viene fatta scivolare sul tronco, viene chiamata drogheria, e comunque ha un grado basso di impurità. E poi l'altra manna invece, quella destinata all'industria, alla lavorazione, quindi alla cosmesi, viene raccolta in dei piattini, perché comunque arriva della corteccia, delle impurità, formiche, quindi ha bisogno di essere trasformata prima dell'utilizzo. Per fare le incisioni si utilizza un coltello, il mannaruolo, che è abbastanza grande perché deve poter fare incisione anche su tronchi grossi. Dopo le incisioni si posizionano le piastrine di acciaio inox per fare i cannoli e poi al momento della raccolta viene utilizzata la scatola, che adesso è d'acciaio inox ma riprende la sagoma identica di quella del passato. L'archetto veniva utilizzato per la raccolta dei cannoli, quelli naturali.
Da qualche anno Elia diciamo che collabora con la produzione della manna. Adesso ha 5 anni, quindi magari quando ne avrà 10 potrà incidere tutti questi alberi qua, quando ne avrai 15 magari, meglio 15, vero? Che 10 ancora poco.